Allora, poi l'ultimo! BOM! BOM! Io ho detto... Fai ciao Alberto! Oh, Madonna! Fai ciao! Vabbè che fiole! Capuccia che fiole! Oh, oh! Che scampo! Che scampo! Vieni Leonardo! Vieni Leonardo! Oh, non si va anche un po'! Oh, non si va! Oh, non si va! Oh, non si va! Oh, non si va! Oh, faccia un attimo! Oh, dai scampo i brazi! Oh, oh! Ehi, faccia un attimo! Fai ciao, faccia un attimo! Parindria! Guarda il carro! Che fai? Guarda il carro da mello sinistra! Paz d'acqua! Paz di gira! Paz di gira! Paz di gira! Paz di gira! Ti fai cascato! ti fai caminare... Mahdi ho le